Allè, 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 allè! Ehi, bravi! Canada! Nel mondo, c'è il cannesio, c'è il cannesio, c'è il cannesio. Guarda, forza, forza! Guarda che io, invece, lo sai che il mio compagno di classe mi ha mandato delle viste sull'istocco? E mi ha detto che ha avuto la scusa per il generale in un po' di più. Vai, là che ti ha dato la pizzeria, uscita. Allè, allè, allè! Porto col, forza! La montagna, l'è, l'è! Guarda, giura! Fino ad adesso cos'era, pianura? È appena iniziato! Eh, ma c'è anche sua basura! Guarda, guarda, la bici pedale! Forza, forza, 10 chilometri ancora, dai! Dai, manca poco! La pizzeria è aperta dopo, dai! Iniziata la salita! L'ultimi chilometri, forza! Fermare, mangiare la pizzeria è aperta! Vai, gamba e il passo! Se lì è aperta, forza! Benissimo! La salita! Gamba e il passo! Dai, che iniziata la salita, forza! Allè, guarda, la bici pedale, francesa, allè, allè! Guarda, giù, un rouge! Guarda, l'uccato! Allè, les Belges! Il è flamand, va! Ah, dis, il è bleu, la salita! Ah, français, allè! Allè, la france! Oh, il ha un beau vélo! Allè, bravi! Allè, bravi!